Net. Cosa aspetti? Va ora in onda Filo Diretto. A voi la linea. Tutto? Sì, a voi la Pronto? linea, siete in onda. Sì. Siamo in collegamento? Sì, siete in onda. Grazie Lorenzo, grazie. Allora, Radio Libertà, noi siamo l'associazione Ufficio Rapporti Sociali, trasmettiamo la trasmissione Filo Diretto che si interessa della problematica riguardante il codice della strada con tutte le sue novità. Noi come associazione, essendo un'associazione di volontari, siamo al servizio dei cittadini. La nostra associazione si trova a None, in via Volvera 3. Siamo presenti dal martedì, il mercoledì, il giovedì e il venerdì dalle 14 alle 16 e potete mettervi in contatto con noi telefonicamente tramite un'email. Telefonicamente col 328 07 15 232 e la mail ufrapportisociali@libero.it. Abbiamo un collegamento un po' particolare perché sapete che ci sono dei problemi riguardanti le funzioni telefoniche, quindi abbiate pazienza, noi cercheremo di esservi utile. Con me c'è sempre il solito e grande architetto Arturo Caligaro, che oltre ad essere uno dei primi collaboratori è anche un personaggio politico molto elevato, conosciuto soprattutto qui nella città di Moncalieri e del Piemonte. E poi dovremmo avere, se riusciamo con calma, avere anche con noi ospite oggi il nostro Babbo Natale Achille, il quale ci parlerà, ci dirà delle novità, e quello che interessa è fare anche gli auguri a tutti gli ascoltatori. È il nostro Babbo Natale, fa parte della famiglia anche lui. Quindi Arturo, io ti ringrazio, so che sarai in contatto perché cerco di capire anch'io, sono in collegamento, vi vedo, quindi penso che tu sentirai e io dico che intanto ti ringrazio e poi parleremo dell'ultima novità che riguarda, dice, poi te la leggo così darai tu le informazioni e le risposte, perché pare che ci sarà, Arturo, la revisione auto, pare che ci sarà estesa la scadenza a 10 anni e si dice addio alla tassa più inutile di tutte, grosso regalo di Natale. Quindi poi quando te lo leggo dai 3 risposte. Una, dire perché la portano a 10 anni, seconda perché si chiamano solo adesso che è una tassa inutile, e terza la considerano un grosso regalo di Natale. Grazie Arturo, benvenuto, come va? Ciao Luigi, buona giornata a te e agli ascoltatori, un ringraziamento alla regia. Elenca pure queste novità, che ce ne sono alcune piacevoli per gli automobilisti e soprattutto quello di dilatare le revisioni che erano state messe in qualche modo per cercare di forzare la gente a sostituire l'autovettura, quindi con delle revisioni più frequenti, sempre sotto l'egida della sicurezza stradale, e però diventavano un ulteriore balzello per gli automobilisti, no? Anche perché le revisioni costano più di burocrazia che non effettivamente la manodopera che ti compie la revisione, perché l'operatore, il meccanico che ti fa la revisione, guadagna meno di quello che costa in termini di bolli e diritti ai cittadini. Quindi una buona cosa Arturo, dilatarli, perché vuol dire appunto non gravare sulle tasche dei cittadini, Luigi. Per cui questa è una buona notizia. Appunto Arturo, volevo dirti perché la reputano ora tassa più inutile di tutte, cioè io te lo leggo perché è scritto nero su bianco, come sempre ripeto, grazie a questa radio noi quello che diciamo non viene contestato mai perché è registrato. Questo l'ho scritto 2 giorni fa e quindi è qui nero su bianco. Allora dice così, poi tu dovrai spiegare però
le ragioni, come bisogna fare, come bisogna comportarsi e a chi bisogna poi rivolgersi, perché c'è anche altre cose. Questi qui dicono così, Arturo, che è una delle procedure più importanti che si conoscono in relazione alle nostre vetture, cioè la revisione vale forse più dei motori, vabbè. E oltre che obbligatoria, è anche esosa e poco amata. Cioè sembra che lo scoprano nel 2024, quando io per esempio tu avremo la macchina magari dagli anni 60 o 50. Quindi sono in tanti a temerla, ma è arrivato il giorno che in molti aspettavano, cioè quello dell'addio alla tassa. Cioè è arrivato, dovrebbe arrivare, perché si dice quello che c'è scritto. Che cosa ne direste se vi dicessero che ad un tratto non foste più obbligati a sottoporre la vostra auto alla revisione? Di certo esultereste, e per delle motivazioni piuttosto ovvie. Prima di tutto è un discorso economico, si sa, chiunque sarebbe ben lieto di non pagare una tassa, ma non è vero, perché se le tasse servono e ci sono le rendite, le rese, saremmo tutti felici e orgogliosi di pagarle, perché se le paghiamo tutti si pagherebbero molto inferiori a quelle che sono le quote. Il vero momento di angoscia, la vera paura in effetti, non è tanto di pagare per fare revisione, ma la possibilità di non superarla. Questo può voler dire solo una cosa: chi non si potrà guidare, che bisognerà sostenere delle nuove spese, belle esose, per poter rimettere eventualmente l'auto in sesto e poi di nuovo un'altra revisione. Quindi qui dice un vero salasso che a volte può capitare dopo aver visto l'auto bocciata ai test, magari per una inizia, almeno dal nostro punto di vista. Ecco perché dovrei spiegare bene tutto quello che sto leggendo. Quindi la revisione serve proprio a stabilire quali vetture, anche se solo in parte, non sono adeguate a circolare, rappresentando così un pericolo in strada. Quindi il problema è che chi subisce questa mazzata dovrà correre ai ripari alla svelta. Soldi per mettersi in regola, soldi per altra revisione a rischio, multe pazzesche, laddove si transitasse ancora con la vettura bloccata dopo una revisione fallita. E per concludere, qui dice: non è sempre così, non più. Noi, non in un caso, almeno perché per legge le cose possono essere molto diverse da come siamo abituati. Dice per legge, Arturo, quindi le revisioni infatti sono estese a 10 anni, proprio così, sottolineato in neretto, Arturo, ben 10 anni, un vero e proprio lasso di tempo enorme per poter circolare senza questo problema d'animo relativo alla revisione. Quindi dice un grosso regalo di Natale che pone fine all'angoscia per la tassa dolorosa. Succede a coloro i quali hanno un impianto GPL esatto. Quindi l'unico vero caso è possibile è quello delle bombole per i GPL, che verranno sostituite per legge ogni 10 anni. Quindi anche questo viene considerato un regalo di Natale. Poi sai che forse avremo con noi Babbo Natale, il nostro Babbo Natale del quartiere San Salvario, Achille, il quale ci farà lui i nuovi regali per il Natale. Che ne dici di questa cosa, Arturo? Spiegala bene, perché io l'ho solo letta, e a dire perché prima la considerano inutile, poi 10 anni sono un regalo, poi bisogna vedere se hai la macchina col gasolio, se ce l'hai col metano, eccetera. Puoi spiegare bene? Scusami, Arturo, vai. Sì, la norma era stata appunto generata dal fatto che il parco circolante in Italia è vetusto, quindi circolavano delle autovetture molto datate e che i proprietari non prestavano attenzione
per una manutenzione puntuale capillare. Quindi la norma è nata per un problema di sicurezza, giustamente. Però, come tutte le norme fatte indiscriminatamente per tutti quanti, andavano sì a punire chi non osservava le regole, ma penalizzavano pesantemente la gran parte, la quasi totalità della platea degli automobilisti. E come dicevo prima, poi oltre alla revisione, e qui ci va il parere di un meccanico per capire se l'autovettura era sicura o meno, c'erano i costi della burocrazia, perché io e te lo sappiamo benissimo che abbiamo delle macchine datate, quando vai alla revisione paghi quasi 100 euro il totale, ma la maggior parte sono di imposte, tasse, diritti, bolli e quant'altro, per cui il costo della burocrazia si faceva sentire pesantemente. Anche in questo contesto si arriverà, come succede in altri settori, in altri campi, con una dichiarazione, una certificazione del professionista. Quindi, ad esempio, quando uno monta un impianto a gas nell'abitazione, l'idraulico che ha realizzato l'impianto ti fa la certificazione, e quella ha valore di legge, perché c'è qualcuno che si assume la responsabilità che quell'impianto è sicuro. Si arriverà a questo, quindi tu sarai fidelizzato verso un meccanico, il tuo meccanico ti farà la certificazione che ti dirà che la tua autovettura è a posto e può circolare ed è sicura, e quindi che osserva quei criteri e quei canoni che adesso vengono richiesti da inviare alla motorizzazione sotto l'autocertificazione di un meccanico che verifica i freni, le lampadine, i tergicristalli, se c'è un fanalino rotto. Cioè, arriviamo a un dettaglio incredibile, perché se io ho una plastica rigata di un fanalino non vedo perché non debba superare la revisione, in teoria quell'autovettura non può circolare. Ma soprattutto per il fatto che bisognerà in questo modo effettuare i controlli non più da remoto, cioè non più con una telecamera che individua la targa e controlla se è stata fatta la revisione, ma occorrerà proprio che l'autoveicolo venga fermato durante la circolazione da una pattuglia o della polizia municipale o della polizia stradale, che verifichi l'autocertificazione del meccanico che quell'autovettura è in regola. C'è da dire che io posso fare la revisione oggi, domani, che ne so, prendo una buca enorme e che mi storce la carrozzeria, mi rovina un freno, mi rovina un cerchione, la mia macchina può continuare a circolare anche se non ha quei requisiti di sicurezza, perché bisognerebbe fare la verifica immediata, no? Cioè quando gli agenti ti fermano, come succedeva una volta con le prime norme anti-inquinamento. Tu te lo ricordi negli anni 90-95, quando la Polizia Municipale di Torino, ad esempio, era dotata del fotocromatografo, cioè ti fermavano l'autovettura, ti attaccavano al tubo di scappamento un apparato, un'apparecchiatura, e verificava se le emissioni erano in regola, se la tua macchina era a posto con le norme anti-inquinamento. Purtroppo questa procedura era scomoda, perché bisognava andare per strada soprattutto d'inverno, quindi prendere freddo, stare lì a discutere con gli automobilisti del perché, del per come, quindi stare a chiarire tutto. Quindi si è superata questa cosa con una norma come quella della revisione, perché ti fanno la prova a fumi se tu hai una macchina a gasolio, e per cui viene tutto delegato a un meccanico che appunto certifica, e alla motorizzazione viene inviato tutto, e ogni 2 anni tu devi ripetere questa operazione. L'operazione viene registrata ovviamente, e le telecamere possono rilevare se tu non hai fatto questa operazione. È molto più semplice che stare per strada a prendere freddo e discutere
con gli automobilisti e magari ed educarli. Io faccio la revisione, il giorno dopo metto nella mia macchina a gasolio del gasolio sporco che mi sporca gli iniettori, per 2 anni posso andare in giro a inquinare, e lo vediamo quante auto magari fumano perché hanno gli iniettori sporchi, senza che nessuno mi dica nulla, anzi io sono in regola e magari rispetto le norme e inquino di più di uno che ha la plastica del fanalino rigato. Quindi ci sono questi controsensi anche all'interno delle norme. Il cercare di evitare questa procedura capillare ed equiparandola, appunto, come dicevi tu, alla sostituzione delle bombole GPL per le autovetture che circolano con questo tipo di carburante, che la norma richiede che dopo 10 anni, anche qui una norma di sicurezza, che dopo 10 anni la bombola venga sostituita, e quindi equiparando le autovetture a questa norma, perché se una bombola GPL può durare 10 anni, che ne so, un serbatoio della benzina o del gasolio non può durare 10 anni, per cui si farebbe una norma di giustizia, equiparando tutti i tipi di carburante, tutti i tipi di autovetture e soprattutto appunto riducendo i costi per gli automobilisti, perché una revisione ti costa un centinaio di euro ogni 2 anni, vuol dire che dopo 10 anni tu hai già speso 500 euro solo per la revisione. È una tassa occulta che grava sulle spalle degli automobilisti, oltre alle tasse sulla benzina che pagano, il bollo di circolazione, quello che ricordavi tu, esiste questa ulteriore tassa che è la revisione, ma non è l'unica, perché poi abbiamo le tasse sull'assicurazione, abbiamo le imposte, le tasse quando prendiamo l'autostrada, paghiamo l'IVA quando mettiamo le gomme invernali, sempre per rispettare il codice, no? E tutti questi balzelli che gravano sull'automobile, senza che i normali automobilisti ne possano trarre un vantaggio economico come quello che potrebbe essere lo scarico dalle tasse di una percentuale come le spese mediche. Cioè, se io pago... Arturo, c'è un altro punto anche interessante, così dai risposte anche di altri problemi, perché hai parlato di auto benzina. Qui dice, Arturo, dice la prima scure sulle auto a benzina già nel 2025, cioè fra 20 giorni, ovvero sia, ecco come l'industria europea si sta preparando. Questo è per fare il tuo discorso, per stare sul tuo tema, che leggo questo. Quindi sai che dal 2035 dicono si potranno vendere solo veicoli elettrici, ma già per il prossimo anno, Arturo, è stato stabilito un obiettivo di riduzione delle emissioni nel settore molto elevato, che obbliga le aziende ad aumentare notevolmente le quote di mezzi ecologici, ma gran parte delle case automobilistiche non sono ancora pronte e rischiano multe salate. Oltre a rischiare multe salate, siamo chiari, a Torino cosa sta succedendo, Arturo? Che stanno chiudendo tutte le case, le fabbriche automobilistiche. Cioè Torino non sarà più una città dove si fabbricano le auto, Ricordatelo, questa è un'altra mazzata che ci arriva. Ringraziamo chi poi? Allora, le case automobilistiche europee, quindi noi non ci siamo più, sono in affanno nel tentativo di rispettare le scadenze imposte dall'Unione Europea, e qui ci sei messo anche tu con tutti i tuoi mezzi politici, nella sua roadmap verso l'addio a diesel e benzina. Quindi, oltre alla data fatidica del 2035, quando nel mercato potranno essere immessi solo i veicoli elettrici, c'è un altro target di medio termine che incombe sul settore e che sta spaventando più di un'azienda
così adesso risponderai anche a questo che l'avevi accennato già tu prima. Questo è per dirti di cosa stiamo trattando, caro Arturo. Poi c'è un altro punto di quello che ti è capitato con la gente che veniva, magari nella seconda parte ne parleremo. Rispondi a questa roba qui. Quindi secondo loro la prima scure sulle auto a benzina è già nel 2025, cioè dai prossimi 20 giorni. Quindi con tutto quello che ho letto c'è qualcosa di sbagliato, c'è qualcosa che non va. È giusto che dobbiamo dipendere dalle case automobilistiche europee, visto che in Piemonte, in Italia, a Torino non esiste più una fabbrica automobilistica. Che ne dici? Io vado giù di brutto, Arturo? Sì, come già detto e sottolineato da molti osservatori, giornalisti, anche nelle trasmissioni televisive, questa è l'ennesima follia europea. Una follia dettata appunto dall'ideologia verde che non guarda in faccia a nessuno, che pensa alla fine del mondo, ma non pensa agli operai che non arrivano alla fine del mese, no? Quindi in un traguardo molto più vicino. Quello che raccontavi tu è giusto. Per arrivare al 2035 a non produrre e non vendere più in Europa, mentre da altre parti del mondo, apro una parentesi, si potrà continuare a farlo, a vendere autovetture a combustione interna, quindi diesel e benzina, bisogna preparare il percorso. Quindi dal 2025 per 10 anni l'Europa impone delle sanzioni alle case costruttrici che non producono almeno il 30% di auto elettriche. Ma poiché il mercato dell'auto elettrica non tira, non se ne vendono, quindi anche in questo caso l'ideologia che vuol condizionare le leggi del mercato, no? Perché in una società capitalista quello che dovrebbe essere il modo di comportarsi è quello di osservare le leggi del mercato. Quindi io un prodotto lo produco e lo vendo se il mercato me lo richiede. È dimostrato che il mercato dell'elettrico non tira, quindi le case automobilistiche non riescono a vendere autovetture elettriche, non riescono a raggiungere quel 30% di autovetture elettriche previste dalla norma europea, e quindi devono ridurre la produzione di autovetture a combustione interna. Per cui in questa riduzione cosa fanno le case costruttrici europee? Chiudono gli stabilimenti perché non le possono più produrre, perché se non riescono a vendere una conseguenza, quelle elettriche dovrebbero pagare forti sanzioni qualora producessero vetture a combustione interna, e che quindi per compensare e non subire appunto queste sanzioni pesantissime riducono la produzione di auto a combustione interna. La riducono semplicemente chiudendo le fabbriche, quello che assistiamo in questi giorni in diversi stabilimenti in Italia, in Germania, tant'è che Francia e Germania si sono poste il problema quando Volkswagen ha detto chiudo gli stabilimenti e metto per strada e licenzio migliaia e migliaia di operai. Si sono posti il problema, no? Di quello che si diceva, che questa ideologia va a colpire i ceti più deboli, gli operai, quelli che dovrebbero essere difesi da questa sinistra e da questa classe dirigente europea, che invece persegue altri obiettivi. Il progetto è quello di dare degli indirizzi anche sulla mobilità, quindi alcune ideologie che si applicano anche ai modi comportamentali dei cittadini, ma soprattutto il grosso danno che fanno è che proprio le case automobilistiche europee, avendo questa sanzione dell'Europa, e solo quelle europee, non quelle cinesi o quelle americane o quelle indiane o quelle inglesi, perché gli inglesi sono fuori, la Gran Bretagna è fuori dall'Europa, no? Quindi dicevano che uscire dall'Europa era un danno, è dimostrato che invece in Inghilterra
non devono seguire queste norme demenziali o queste imposizioni da parte di chi applica l'ideologia anche alla vita normale dei cittadini. Allora, cosa succederà? Succederà che le case europee chiudono e importeremo le auto cinesi, come succede già adesso, che non devono rispettare questi vincoli di produzione. Avremo le nostre case automobilistiche che lasciano a casa i dipendenti, che non potranno più comprarsi le autovetture, mentre Cina, India e Stati Uniti potranno continuare a produrre CO2 alla faccia di un'Europa che incide per l'8% sulla CO2. È un masochismo incomprensibile e che non è stato premiato dai cittadini, perché i cittadini in molti paesi europei hanno votato in un'altra direzione, ma purtroppo gli equilibri, i meccanismi burocratici di questa Europa fa sì che comandino sempre quelli di prima che hanno imposto queste norme e non si possono smentire, no? E loro vanno avanti per la loro strada, non gliene frega niente della gente che resta senza lavoro, disoccupati, cassaintegrati, perché con il detto di Maria Antonietta, se non hanno il pane mangino le brioche, no? Quello che fa la Fiat invitando i dipendenti a comprarsi una Maserati a prezzo scontato, no? La lettera che burla che è arrivata a molti operai di Torino di comprarsi la Maserati a un prezzo scontato quando magari sono in cassa integrazione a 1.100 euro al mese. Per cui è una follia, è una follia. Io spero che la politica nazionale in qualche modo si metta di traverso. Non ho tante belle speranze, perché parlare male dell'Europa vuol dire essere nazionalisti, vuol dire essere primatisti, vuol dire essere tutte le nefandezze di questo mondo. Però purtroppo è così. Lo stato di fatto è questo. Io spero che si ravveda l'Europa e che dilazioni, almeno dilazioni di un po' di anni, queste sanzioni, visto la crisi che attanaglia il mercato dell'automobile, che non è solo la produzione italiana della Fiat di Stellantis, ma tutte le fabbriche dell'indotto che lavorano per le fabbriche tedesche. La Germania, la Volkswagen chiuderebbe se l'Italia non esportasse più le parti delle autovetture in Germania. Per cui bisogna fare una riflessione su questa Europa che impone delle norme suicide e soprattutto a danno della popolazione più debole, più semplice, che non avrà più lavoro e tutto a cascata. Non avendo migliaia e migliaia di disoccupati, i consumi verranno frenati. È una ruota che è inarrestabile se si ferma il volano basato sull'Italia, sulla produzione di automobili e sull'indotto automobilistico, che ancora gran parte del PIL nazionale è basato su quello. Quindi scusate, è un po' come darsi la zappa sui piedi. Adesso sarebbe il caso di lasciare un attimo la pausa e poi nella seconda parte spero che riusciranno a collegarsi con Babbo Natale, così faremo anche una battuta e poi continueremo sul tema, che ce n'è uno molto importante che hai subito nella settimana scorsa tu. Lasciamo pure lo spazio allo studio, grazie. Un nuovo modo per sostenere la tua radio. Visita radiolibertà.net. Ti basta un click e potrai versare il tuo contributo volontario direttamente online. Potrai donare con ogni tipo di carta di credito, anche prepagata. Ti aspettiamo online su radiolibertà.net. Sostieni la tua radio con il tuo contributo volontario. Radio Libertà. La tua radio. Diamo voce alla nostra gente. Radio Libertà. Veniamo da una lunga storia e andiamo incontro al futuro con spirito libero, per ascoltare tutti e per dare voce a tutti. A voi la linea. Grazie Radio Libertà e grazie soprattutto a Lorenzo, che lo facciamo lavorare troppo, caro Arturo, peggio di noi. Allora, se
Vediamo, perché so che Achille ha sempre dei problemi e poi ha molta premura. Se Achille è in linea, gli chiedo due cose veloci che sono interessanti. Poi gli faccio due domandine così vediamo come risponde. Ci sei Achille? Ci senti? Ci senti? Ci sono e ti sento bene. Allora Achille, aspetta un secondo. Tu sei il nostro collaboratore per l'ufficio di volontari dell'ufficio rapporti sociali e sei anche il nostro collaboratore dell'associazione disabili del gruppo Senza Limiti. Questo è meglio dirlo chiaro e tondo. Allora, le mie domande sono: cosa fai? Com'è la situazione in questo mese di dicembre? Quali sono gli appuntamenti? E come fare per ringraziarti, perché tu senz'altro lo farai a nome di vero grande Babbo Natale, almeno per quanto ne so io, è 30 anni che noi ci conosciamo e qui nel Borgo San Salvario oppure in Torino sei molto conosciuto, però a te lascio la parola per spiegare, dire quello che pensi e poi di fare gli auguri a nome di tutti, a nome di Radio Libertà, a tutti gli ascoltatori. Vai Achille, un bacione, vai. Altrettanto. Carissimi tutti, io sono il Babbo Natale di San Salvario, 47 anni di servizio e 13 passati presso Regina Margherita. Diciamo per 10 anni sono andato dentro a dare regali ai bambini e domani sarò fuori perché non ci lasciano entrare da quando c'è stato il Covid. Diciamo che io ho per quest'anno espresso due desideri. Il 7 di novembre è venuto Mago Sales al Teatro Baretti e ha fatto uno spettacolo per una ottantina di anziani del quartiere e della circoscrizione. Ci ha invitati ad andare a Cherasco a vedere il suo museo della magia, che è più grosso d'Europa. Per portare questi anziani qui di San Salvario, che è gente che vive con la pensione minima oppure aiutati dalla parrocchia, ho inviato lettere per chiedere due desideri. Il primo desiderio era di trovare i soldi per fissare il pullman per andare fino a Cherasco, e questo desiderio mi è stato esaudito dal gruppo del quale faccio anche parte, gli Cena ex del basket, dove ci sono allenatori, arbitri, giocatori di vecchia data. Questi si sono autotassati e mi hanno trovato i soldi per il pullman. Il secondo mio desiderio è di aiutare il parroco di San Pietro e Paolo in Largo Saluzzo, che è anche parroco della Sacro Cuore di Maria di Via Belfiore, e siccome la tempesta del 2 agosto gli ha rovinato tutte le vetrate, diciamo che io dico che prendo la frase di Madre Teresa: ogni goccia forma un mare. Allora dico a tutti voi, se volete contattare o Luigi che c'è all'Iban oppure il parroco della chiesa, telefonare in segreteria della chiesa, vi danno l'Iban per eventuali versamenti. Diciamo che 2 o 3 giorni fa sono andato a Settimo Cielo perché un amico mi ha fatto una grossa offerta per questa iniziativa. Poi sabato prossimo invece sarò con gli handicappati fisici senza limiti, che tutti gli anni vado a fare il Babbo Natale e portare il sorriso e i regali che scusate, che diciamo, la solidarietà mi riempie sempre il mio sacco vuoto. Nella mia vita ho fatto tante cose solidali e sono soddisfatto del sorriso, dei doni e del magari stretta di mano e interessamento soprattutto dei problemi delle persone.
Diciamo che poi ho un appuntamento con gli anziani del quartiere e ho altri 2 appuntamenti con gruppi che mi hanno richiesto. A nome mio e a nome anche di Luigi e di tutta l'associazione, porgo gli auguri di buon Natale e speriamo un felice anno nuovo, perché vediamo il bicchiere sempre mezzo pieno. E la cosa bella è che dietro le nostre spalle c'è sempre qualcuno che ha bisogno di noi. Io ho iniziato la mia attività per gli altri andando in Burundi, in Africa centrale, nel 66, dove ho visto bambini camminare sulle ginocchia per la lepre. Dico che noi siamo molto fortunati nei confronti di queste persone. Comunque, auguri vivissimi a tutti e se avete dei problemi segnalateli a Luigi, che insieme cerchiamo di risolverli. Grazie Achille, mi raccomando, auguroni a te e a tutta la famiglia e grazie a nome di tutti per gli auguri che ci fai, perché sei veramente il nostro grande Babbo Natale. Un bacione a te famiglia, ciao Achille, benvenuto. Ciao. Ciao Luigi, grazie di tutto. Ciao. Allora Arturo, qui rientriamo nel problema tuo, perché hai causato tu mezzo casino. Io l'altra settimana, dimmi se ho sentito o capito male, ho sentito che hai avuto un problema con delle persone che non volevano che si toccassero i punti della patente, cioè al di sotto dei 20, perché magari gli toglievano 2 o 3 punti. Perché dico questo, Arturo? Perché c'è un articolino qui che tu dovrai dare risposte sia a me che a chi ci ascolta e a chi si era rivolto a te, perché dice che la frase è ergastolo della patente, siamo arrivati a sto punto, Arturo. Quindi sospensione e revoca dice cosa sono e quando scatta, cioè una delle principali novità è l'introduzione del nuovo codice della strada e l'ergastolo della patente per coloro che guidano sotto l'effetto di sostanze stupefacenti e commettono reati molto gravi durante la guida, ad esempio non fermarsi dopo un incidente, ma questo anche se non eravamo nel 2024 è sempre successo, mi dici se sto dicendo cazzate. Poi saranno previsti dei corsi sull'educazione stradale anche alle scuole superiori che daranno diritto a 2 punti in più sulla patente, qui devi spiegarli, Arturo. Poi dice è prevista la sospensione della patente da 7 a 15 giorni per chi infrangerà il codice della strada nel 2024, ormai siamo alla fine, e la decurtazione di 20 punti, Arturo, per le seguenti infrazioni, e cioè, da quello che cerco di capire, mi tolgono 20 punti se io supero i limiti di velocità tra i 10 e i 40 km? Se faccio un passaggio al rosso col semaforo dove non c'è nessuna macchina? Inversione di marcia dove è vietato, ok. Poi dice sorpasso vietato a destra, mancata precedenza, mancato rispetto all'alta di un agente del traffico, mancato rispetto della distanza di sicurezza, circolazione contromano e infrazione autostrade, tolte di 20 punti decurtazioni. Inoltre, altre infrazioni per cui scatta la sospensione breve della patente sono il mancato o irregolare uso del casco a bordo di ciclomotori e motoveicoli. Ma sono obbligatori o ho capito male io, Arturo? Mancato il regolare uso dei sistemi di ritenuta, per cui si intendono i supporti per tenere fermi in sicurezza i seggiolini dei bambini. Adesso mi pare che abbiano fatto delle novità, non nelle macchine per quanto riguarda i bambini, e dei dispositivi anti-abbandono, quindi uso del cellulare o di altri apparecchi durante la guida. Quindi volevo dire, allora è giusto quello che ho sentito, perché dice infatti un conducente che abbia meno di 20 punti e venga sanzionato per uso di smartphone o altri strumenti elettronici potrebbe vedersi applicata la doppia sospensione breve ordinaria.
Io te l'ho solo letto, Arturo, perché non ho capito bene, ma tu l'altra settimana hai avuto questi problemi. Che ne dici di quello che c'è scritto qui? È giusto, non è giusto, è così o come bisogna comportarsi? E bisogna rivolgersi sempre a te? Ciao, vai. No, la ratio della norma è chiara, di voler punire alcune infrazioni che causano incidenti gravissimi. Però c'è il retro della medaglia che a fronte di sanzioni così draconiane non ci sia un controllo capillare del territorio, quello che noi ripetiamo. Cioè, la sicurezza è importante, però queste norme vengono applicate dopo che è successo l'incidente, perché solamente dopo che è successo l'incidente posso sapere se tu guidavi in stato di ebbrezza, se tu usavi il cellulare, perché difficilmente, se non quasi impossibile, improbabile, che tu venga sanzionato per guida in stato di ebbrezza se non ti fermano e se non causi un incidente, no? E lo sappiamo benissimo che i controlli vengono effettuati in Italia solo per quelle sanzioni che possono essere rilevate con degli sistemi informatici, per cui il passaggio del rosso quando c'è un'apparecchiatura o il superamento dei limiti di velocità. Questo accanimento è un po' un accanimento di facciata con chi supera il limite di velocità, perché dovremmo, se l'Europa è una, dovremmo adeguarci alle norme di paesi più evoluti, tipo la Germania, dove sulle autostrade non vige il limite di velocità, quindi i movimenti e gli spostamenti sono veloci. In uno stato dove i limiti di velocità siano plausibili, perché noi girando sulle nostre strade vediamo dei limiti impossibili, 50 all'ora su strade magari a 4 corsie, solo perché il manto stradale non ha ricevuto la manutenzione che necessita, perché ci sono 2 buche, quindi il funzionario, per evitare di essere chiamato in causa, anziché spendere i soldi per riparare le buche, mette 2 cartelli con il limite di velocità, poi il comune che vede una nuova forma di introito far piazzare la pattuglia della polizia e fa una raffica di sanzioni su una strada che magari fino a 2 giorni prima si andava a 90 all'ora e da un certo punto il limite si abbassa ai 50 all'ora. Quindi tutte queste cose particolari si manifestano come un'ulteriore tassa per i cittadini, perché ricordiamoci, tu per non avere i punti decurtati sulla patente quando viene rilevata con uno strumento automatico, basta che tu non comunichi chi era alla guida, ti paghi 350 euro di ulteriore sanzione, però tu almeno i punti salvi sulla patente. Non puoi farlo solo quando causi un incidente e quindi sei tu personalmente che in qualche modo vieni chiamato in causa, non c'è la possibilità di equivoco su chi era alla guida. E quindi in alcuni casi però le colpe di alcuni gravano su tutti. Quello che ricordavi tu, ad esempio, non fermarsi dopo un incidente, i cittadini normali non lo fanno, cioè io, te o gli altri cittadini che occasionalmente hanno un incidente normalmente si fermano. Sappiamo benissimo chi è che non si ferma dopo un incidente e sappiamo benissimo chi sono e sappiamo benissimo che questi non verranno perseguiti, perché questi magari non hanno neanche la patente, magari una macchina rubata, magari la macchina che è intestata a un pensionato che ha altre 100 macchine. In Italia la magistratura tollera queste robe, ma inasprisce contro i cittadini onesti e normali. Abbiamo l'esempio di chi non si è fermato al posto di blocco, no? E quindi questa sanzione toglie molti punti della patente se tu non ti fermi all'al della polizia. E la cronaca recente che dice che chi non si è fermato è stato inseguito dai carabinieri
e che ha perso la vita. Io voglio vedere se chi guidava uno scooter di grossa cilindrata, magari se aveva la patente, se gli decurtano la patente, perché adesso sembra che la colpa sia del carabiniere e dei carabinieri che hanno inseguito questo soggetto, no? Sono le assurdità della normativa italiana, che si fanno norme draconiane e poi le rispettano solo i soliti stupidi cittadini che osservano tutte le norme, e non c'è bisogno di inasprirle, perché un cittadino normale che rispetta, e questo è il 95%, il 99% della popolazione lo fa e rispetta le norme, non si mette alla guida se non è in grado. Oramai è entrata una cultura diffusa, un po' come quella del fumo, che oramai la gente è abituata a non fumare nei locali pubblici, e così io lo vedo, salvo casi sporadici che sono conosciuti, ma più che dalle forze dell'ordine, dai servizi sociali, in qualche modo seguono questi casi più che gli automobilisti. Per cui capisci che accentuare queste norme quando non si dà una garanzia ai cittadini di avere un'equità, per cui tu come amministrazione non puoi imporre un limite di velocità basso, ma sei costretto a fare la manutenzione della strada, perché servirebbe una norma che dice sulle strade statali, salvo casi sporadici, deve essere garantita la velocità dei 90 all'ora, perché la gente ha un diritto costituzionale alla mobilità, agli spostamenti. Quindi io su una strada statale devo aver garantito di poter fare i 90 all'ora, salvo i centri abitati, dove nel ristretto ambito delle abitazioni magari puoi mettere il limite di velocità dei 50, come succede in Francia. In Francia tu entri nei centri abitati, appena inizia il limite dei 50, ma subito dopo l'ultima casa c'è il fine del limite di velocità. Noi assistiamo su quasi tutto il territorio nazionale che c'è l'inizio del limite di velocità e non c'è mai la fine. Si vede che i comuni, per risparmiare, ordinano solo i cartelli di inizio del limite di velocità. Quelli di fine del limite di velocità o costano di più e non vengono mai ordinati. E questo è sotto gli occhi di tutti. Queste norme vengono un po' prese con fastidio dalla gente, proprio perché l'inasprimento va solo a penalizzare i cittadini, non va a penalizzare il sistema burocratico che non consente ai cittadini di guidare in sicurezza, quindi garantendo la manutenzione, l'abbiamo visto sul ponte di Genova, non garantendo il rispetto delle norme anche per le società autostradali, cioè si pagano autostrade dove c'è per chilometri e chilometri il limite dei 60 all'ora, ci sono cantieri infiniti, quindi non c'è mai una norma che punisca e penalizzi la struttura, la burocrazia, ma sempre solo il cittadino. Quindi è questo il fastidio che sente la gente, si sente presa in giro quando sente di questi inasprimenti, che come finalità è legittima. Se fossimo in un paese dove tutto funziona, allora sì, dove ci sia un paese dove è presente un presidio delle forze dell'ordine, e non solo per fare le multe per i divieti di sosta, oppure controllare la velocità tramite apparecchiature elettroniche o i semafori col rosso, che danno adito poi a interpretazioni, perché io dopo 90 giorni, il caso di Torino va oltre 90 giorni, quindi arriviamo a molti mesi dopo il momento in cui si è commessa l'infrazione, avere la notifica, uno non si ricorda il contesto, non può neanche procurarsi le prove a sua difesa, e come abbiamo più volte ricordato, gli automobilisti sono gli unici che devono dimostrare la loro innocenza, ribaltando il principio fondamentale della normativa, dei principi giuridici, che è quello che l'onere della prova spetta all'accusa. Invece no, qua io ti sanziono, l'abbiamo visto in settimana, no?
anche solo perché tu non ti sei fermato in tempo ma hai pestato la riga di arresto, perché magari non hai voluto passare col rosso, hai frenato ma sei riuscito a fermarti solo sulla riga d'arresto, no, ti arriva la sanzione con 2 punti perché l'apparecchiatura non sente ragioni, è sorda, quindi applica pedissequamente la sanzione, mentre se ci fosse stata magari la pattuglia della polizia stradale verificava il fatto che tu, proprio per non commettere un'infrazione, ti sei fermato lì e non ti avrebbero sanzionato. E oltretutto non ti avrebbero penalizzato togliendoti dei punti sulla patente, no? Quindi bisognerebbe anche capire, conoscere. Adesso speriamo che con questa patente che ti porti in giro di avere una storia anche dell'automobilista, perché se tu commetti un'infrazione ma è 30 anni che non ne commetti una, vuol dire che in quel momento lì c'era qualcosa di particolare, perché tu non sei un delinquente o non sei uno ad uso, mentre magari altri in 30 anni hanno 30 infrazioni e magari qualche condanna penale, qualche giorno di arresto e hanno gli stessi tuoi diritti per te che per 30 anni non hai commesso un'infrazione, per quella volta magari per caso hai commesso un'infrazione. Bisognerebbe andare a vedere anche la storia di ogni automobilista. Il principio viene applicato solo per i giovani, quello che ricordavi tu, no? Che se tu sei sotto di una certa età le sanzioni vengono incrementate e soprattutto la sanzione pecuniaria viene incrementata, non tanto quella penale o quant'altro. Per cui capisci che si fa per i giovani, non si fa per chi tutta una vita ha rispettato le norme e magari una volta sbaglia, perché se uno è 30 anni che non sbaglia, quella volta che ha sbagliato ci deve essere qualcosa di strano, o uno impazzito, quello poi magari è necessaria una visita psichiatrica, oppure questo si è trovato nelle condizioni di non poter fare diversamente. Bisognerebbe che le leggi venissero un po' tarate anche sui cittadini e premiare, non solo punire, ma premiare i cittadini onesti. Non solo dopo 2 anni ti regalo 2 punti, ma dopo 2 anni, se tu hai 30 anni che non hai fatto incidenti, non te ne regalo solo 2, te ne regalo altri 20, no? Di punti. Tanto so che tu ti comporti bene e quei punti non ti verranno decurtati. E questa è la filosofia che noi ribadiamo e che sembra che non venga recepita. Io non so cosa ne dici tu, Luigi. No, Arturo, tu hai tutte le ragioni, anzi siamo in chiusura poi. Io ti dico allora già in anticipo, per la prossima settimana, per sabato, prepara un po' il discorso di chiarire bene come bisogna scegliere, decidere, comportarsi per quanto riguarda i limiti di velocità nelle città, nei comuni, nei paesi, nelle province, sulle strade, autostrade, eccetera. Chi è che le deve decidere? Come vengono, diciamo, proposte? Perché in alcuni punti il 10 all'ora, in altri il 30 all'ora, in altri il 40 all'ora, in altri il 90 all'ora, dove ieri andavi a 50 all'ora, il giorno dopo devi andare ai 10 perché? Perché stanno facendo una striscia o stanno facendo qualcosa. Cioè, sui limiti di velocità, prepara la prossima settimana, così sai già di cosa devi parlare. In più io ti ringrazio, Arturo, di aver accettato l'invito di essere con noi e concludi pure che siamo già alla fine, non vorrei far perdere tempo alla nostra grande radio. Arturo, un bacione. Sì, io saluto gli ascoltatori, un ringraziamento alla regia, un abbraccio a te Luigi e a risentirci a sabato prossimo. Buona giornata a tutti. Grazie Arturo, grazie. Io adesso concludo anch'io ringraziando la nostra Radio Libertà, il nostro grande regista, ricordando che il nostro ufficio rapporti sociali, cioè l'associazione di volontari con le altre associazioni di disabili e gruppi con noi, siamo a None, in via Volvera 3, e siamo presenti il martedì, il mercoledì, il giovedì e il venerdì dalle 14 alle 16. Chiunque
fosse in grado di poter arrivare lì a None, ci deve telefonare, prenotare, perché così dividiamo i tempi e siamo in grado di dare tutte le informazioni giuste al 328 07 15 232, oppure inviare delle email, così vediamo i documenti, vediamo le ragioni, valutiamo e possiamo dirvi con che cosa presentarvi. La mail è uff rapporti sociali @libero.it, tutto in minuscolo, rapporti sociali @libero.it. Quindi, nell'anticipare, anch'io auguro a tutti buone feste, buona domenica, ringrazio la nostra Radio Libertà e a risentirci a sabato prossimo dalle 11 alle 12, a Dio piacendo. Un bacione a tutti, grazie. Avete ascoltato